Bene, siamo tornati in diretta, ricordo che siamo sempre in compagnia del dottor Gianmaria Gioga, che è il direttore del distretto 1 ULSS 16 Padova. Giusto. Stiamo toccando la tematica dell'impegnativa di cura domiciliare, in arrivo i fondi. Sappiamo che quindi la Regione Veneto, e a breve sentiremo appunto il vicepresidente della Commissione Veneto Sanità Claudio Sinigaglia, ha elargito alle varie ASL, USL, che a dir si voglia, i fondi. Però ci sono dei tecnicismi particolari. Io partirei innanzitutto da capire chi ha diritto o no, e dopodiché come funziona il fatto dell'elargizione, cioè perché so che alcuni saranno dati direttamente dalle USL, altri invece bisogna passare per il comune. A lei la parola. Allora è così, partiamo da quelle di livello più alto che si chiamano i CDA, A proprio sta per alto livello assistenziale. Sono destinate a quelle persone che sono in condizioni di dipendenza vitale sulle 24 ore. Cosa vuol dire dipendenza vitale? Vuol dire le persone che per esempio sono ventilate, quindi hanno bisogno del ventilatore perché altrimenti il decesso avviene in pochi minuti. Sì, il macchinario logicamente che ti permette di respirare. Certo. No, perché magari uno non tecnico del ventilatore ti dice, permette ai polmoni di fare questo movimento e quindi di far entrare. La interrompo solo un istante perché abbiamo il vicepresidente della Commissione Veneta Sanità al telefono. Sinigaglia, buonasera. Mi sente? Pronto, mi sente? No, è caduta la linea. È caduta la linea. Bene, chiedo al nostro Dennis di ripristinare subito il collegamento. Perdoni l'interruzione, lei di nuovo la parola, mentre attendiamo che... Allora, queste sono le impegnative di cura domiciliare tipo alto. Come dicevo prima, precedentemente c'erano solo i contributi SLA, che adesso ovviamente continuano. In più la Regione ha previsto questo tipo di contributi che è più alto dal punto di vista del contributo mensile, si aggira sugli 800 euro mensili e va a chi è in condizioni di dipendenza vitale su 24 ore, cioè ha bisogno di essere assistito ma in ogni momento del giorno, perché rischia altrimenti alla fin fine è una specie di stipendio, 800 mensili, giusto? È quella modalità che ti consente di rimanere a casa. Noi pensiamo che se vai in una struttura protetta, cioè in una casa di riposo per non autosufficienti, la quota di rilievo sanitario è all'incirca sui 1.300 euro al mese. Sentiamo se siamo riusciti a ripristinare il collegamento. Claudio Sinigaglia? Eccomi qua. Grazie vicepresidente Commissione Veneta Sanità, grazie per la sua presenza. Vogliamo capire l'impegno appunto da parte della Regione per l'elargizione di questi fondi che sappiamo essere già comunque stati consegnati. Abbiamo anche toccato il fatto che è un'eccellenza per quanto riguarda insomma la nazione, cioè la Regione Veneto ha mantenuto ciò che è stata la promessa partita insomma come tipo di avventura, utilizzo questo termine, nel 2013, non ha cambiato assolutamente le cifre, anzi sta cercando di alzare sempre di più la possibilità di aiutare, di assistere le persone che devono a loro volta sobbarcarsi l'impegno di rimanere a casa e dare una mano ai propri cari. Com'è la situazione? Qualche ritocco c'è stato, purtroppo in diminuzione, ma cercheremo di aumentare durante l'anno. Devo dire che il fondo per la non autosufficienza, che nel 2013 era di 721 milioni, era stato presentato a 707 in bilancio di previsione e abbiamo faticato per riportarlo a 721, ma ci siamo riusciti e già questa è una prima buona notizia. L'altra buona notizia è che gli assegni di cura, così si chiamavano fino al 2013, sono diventati impegnative di domiciliarità. Quindi la Regione Veneto è riuscita a fare dei LEA, di livelli essenziali di assistenza. Io ho una patologia, che mi curi a casa, oppure che vada in casa di riposo, che vada in ospedale, è sempre una patologia di tipo sanitario e quindi è un livello essenziale di assistenza e quindi a carico del fondo sanitario.
Questa è la novità, questa è la cosa importante che ha fatto la Regione Veneto. Sinigaglia, le chiedo, faccio Vox Populi, vorrei capire perché purtroppo, quali sono i tecnicismi ferruginosi oppure ciò che ha portato un anno di lasco di tempo perché fossero elargiti questi fondi. A me in primis viene subito da ricordare, ok, purtroppo c'è una forte crisi economica e abbiamo appunto parlato con chi abbiamo qui in studio, ricordo il dottor Gianmaria Gioga, direttore del distretto 1 ULS 16, e quindi che c'è difficoltà. Ma non è legato alla crisi economica, è il passaggio da un modello di trasferimento di contributi alle famiglie a un altro, e quindi c'è stata una classificazione che è molto difficile anche da imparare, da assimilare, e purtroppo la Regione e l'ULS non hanno informato accuratamente i cittadini e anche i medici, così come i comuni, hanno dovuto attivare una serie di lavori, istruttorie, prese in carico che hanno ritardato poi l'erogazione del contributo. Anche tutta l'informatizzazione che è cambiata ha portato a dei ritardi. Ci avevano assicurato per esempio che il contributo sarebbe stato erogato ogni mese puntualmente, questa era una delle altre cosa che purtroppo non è avvenuta, abbiamo sentito purtroppo anche varie lamentele. Siamo in ritardissimo da questo punto di vista, c'è gente che aspetta da mesi, sì, e adesso appunto stanno arrivando i pagamenti. Purtroppo, stavo dicendo all'inizio, c'è stata una riduzione per le impegnative di domiciliarità rispetto anche agli assegni di cura. Per esempio per l'Alzheimer c'era un minimo di 250 euro, ma si arrivava anche a erogare sui 600 euro, per esempio nell'ULS 16 si arrivava a questa cifra, no? Perché un ammalato di Alzheimer tenuto a casa chiaramente ha bisogno di assistenza particolare, quindi si arrivava certo fino a 600 euro. E con questo provvedimento invece si danno 400 euro a tutti. Io per esempio in questo caso avrei invece spinto ad avere molto di più, qualcosa di più almeno, ma anche molto di più, una patologia molto importante da prendersi in carico. E sono rimasti quei contributi di 120 euro al mese per l'assistenza domiciliare che io avrei rivisto, che forse sono superati, che ne servono a poco i 120 euro, no? Quindi concentrarsi di più in direzione di alcune patologie e dare un aiuto forte, concreto, per tenere a casa la persona ammalata, certo, in modo che venga assistito a casa. Sinigaglia, e riorganizzare. La interrompo perché vedo che c'è proprio chi è accanto a me, ripeto, il dottor Gianmaria Gioga, che vuole forse intervenire con lei. Prego. Intanto saluto Claudio Sinigaglia. Volevo solo precisare, allora i ritardi ci sono stati quando si cambia in corsa, anziché cambiare per l'anno successivo, sì, è ovvio che si creano dei ritardi e delle difficoltà erogative, perché si è cambiato in luglio del 2013 in piena corsa. E quindi eri già in movimento. Poi ora che fai i bandi, le persone presentano domande. Posso dire anche, e sei anche in luglio oltretutto. Certo, diciamocelo, dai. Le raccogli, fai la graduatoria che poi è una graduatoria regionale. Come diceva Sinigaglia, il software non è pronto. Sarà pronto tra breve, però non lo era. Per cui si è dovuto fare una procedura provvisoria con tutti i limiti. Allora, per questo dicevo prima, purtroppo il 2013 è stato l'anno di passaggio ed è stato un anno particolarmente critico, per cui le persone non hanno visto un miglioramento rispetto all'anno precedente. Purtroppo anche negli anni... Tanti hanno visto anche un peggioramento. Appunto. È vero che si è riusciti a mantenere il contributo dell'assegno di cura badante a 220 euro per coloro che già lo ricevevano l'anno precedente. Per gli altri invece è cambiato? Per i nuovi sì, è solo 120 euro. Sul fatto dei 400 euro per tutti, ha ragione l'assessore, l'ex assessore Sinigaglia, ma bisogna anche dire che è stato un modo per rendere più equo il sistema, e cioè per evitare che un cittadino che risiede, faccio per fare un esempio padovano,
a Vigonovo riceva una cifra diversa da chi sta di là dal ponte e quindi a Saonara o Villatore. Allora, da un lato è anche vero che le conferenze dei sindaci possono stabilire di aggiungere dal fondo per la non autosufficienza, usando i fondi sollievo per esempio, possono incrementare questi fondi. Però si è definito un plafond uguale per tutta tutti, la regione. certo. Ci sono come sempre aspetti positivi e aspetti negativi. Prego Sinigaglia. L'obiettivo dell'equità, quando l'equità si raggiunge in basso, non è sempre positivo. Cioè in questi casi, quando una patologia è grave, bisogna raggiungerlo verso l'alto e guardare verso l'alto, perché altrimenti penalizzi tutti, premi inequità tutti, ma penalizzi alla fine tutti, perché chi riceveva 600 viene fortemente penalizzato. Non so se riuscirà a mantenere la badante con 400 euro o se dovrà rinunciarvi e quindi far entrare in casa di riposo un centro Alzheimer, perché questo poi è l'obiettivo, no? Quello di mantenere a casa perché c'è un'adeguata assistenza. Esatto. Poi faccio un altro esempio. Sì. I disabili gravissimi prendevano molto di più di 800 euro, adesso invece la cifra è 800 euro, ma sappiamo che c'erano persone che ricevevano anche oltre 1500 euro e quelli per esempio con la SLA, a parte che c'è un fondo specifico per la SLA che mi auguro venga attivato in maniera molto più efficace e poi abbiamo dovuto anche fare i conti con limitazioni legate all'età, per esempio nei progetti di vita indipendente. Anche qui, oltre il 64esimo anno non si poteva più erogare il contributo per i progetti di vita indipendente, anche questa è stata una grossa questione. Ma il problema è quello che succederà nel 2014, perché il sistema nel 2014 non sarà più un sistema storico, ma verrà tarato in base alla gente, alla popolazione presente che ha superato una determinata fascia di età. E per esempio il Comune di Padova perderà dai 200 ai 300 mila euro di assistenza domiciliare, ma il Comune di Padova è un comune virtuoso che aveva attivato tanti servizi di assistenza domiciliare e quindi riceveva più perché aveva più utenti. Adesso avrà la cifra passata, ma non di 10.000 euro, di 200-300 mila euro, perché ogni ULSS riceve in base alla popolazione over 65. È chiaro che è equità questa, ma è un passaggio da un sistema storico a un sistema legato alla popolazione che penalizzerà alcune ULSS e alcuni comuni. Sinigaglia, la devo interrompere ringraziandolo perché mi chiedono di chiudere. In maniera molto pesante, quindi attenti a non fare un discorso di equità al ribasso che alla fine penalizza tutti piuttosto che premiare tutti. Grazie Sinigaglia, la ringrazio. Grazie a voi. Buona serata, grazie. Siamo in chiusura, un'ultima battuta, almeno velocissimo la prego, per quanto riguarda chi è avente diritto, se ce la facciamo, proprio in un flash. Allora, velocissimamente. Grazie. Devo precisare solo che i contributi SLA continuano come prima e le ICD anzi vanno ad aiutare queste persone perché fanno sì che permanga il finanziamento SLA per più tempo e speriamo che duri per sempre. Allora ci sono dei requisiti d'accesso che sono basati in parte sul reddito e sono più bassi per le impegnative di cura domiciliare di tipo basso, e cioè per quelle medie per l'Alzheimer con disturbi del comportamento, e quelle basse sono più alte invece per le impegnative di cura di tipo alto. Comunque per ogni informazione le persone possono recarsi presso i distretti di residenza, ai punti unici dei distretti, oppure presso i servizi sociali del comune d'appartenenza, certo. Allora io la devo veramente congedare perché mi stanno già strigliando dalla nostra regia, quindi ringrazio il dottor Gianmaria Gioga, direttore del distretto 1 ASL 16 di Padova. Se avete comunque domande sapete che noi vi mettiamo poi in contatto con chi è intervenuto nella nostra trasmissione. Insieme andiamo a scoprire ciò che è il clima per la giornata di domani, quindi restate sempre in nostra compagnia perché in più dopo toccheremo un'altra tematica molto spinosa, morti sul lavoro, un triste primato per il Veneto. A tra poco.
Salve a tutti amici e bentrovati. Diciamo subito che nei prossimi giorni vivremo una situazione meteorologica particolarmente dinamica, variabile, si alterneranno momenti tranquilli a momenti in cui il tempo farà un po' i capricci, ci sarà la possibilità di qualche acquazzone, qualche temporale, ma soprattutto a ridosso dei monti. Partendo proprio dal nord, infatti, la maggior probabilità di qualche acquazzone sarà concentrato sulla fascia alpina, prealpina, sul resto del nord tempo abbastanza tranquillo, al centro anche in questo caso possibile notte di instabilità pomeridiana sugli Appennini, tempo più tranquillo sulle aree di pianura. Stesso discorso vale per il sud, dove il rischio di qualche nota di instabilità sarà concentrata soprattutto per quanto riguarda i monti. Dal punto di vista delle temperature non ci saranno grosse variazioni, avremo valori più o meno allineati alle medie stagionali, forse qualche cosina di più, specialmente sulle pianure del nord e nelle vallate interne del centro, e le 24-48 ore successive saranno ancora all'insegna di questo tipo di tempo moderatamente variabile, con sempre il rischio di qualche acquazzone, qualche temporale, più probabile di sviluppo sulle zone montuose, e dal punto di vista delle temperature poche variazioni anche nei prossimi giorni. Per adesso è tutto amici, grazie per essere stati con noi e più tardi.